Pesce spada, cenetta, riparatrice per far la pace col mio, amore, scusa. Prometti che non le tighiamo più? Più, mai più. Più, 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 più? Più. Pesce spada. Finellino di classe. Ma hai aperto il vino rosso, no? Certo. Beh, ma stiamo mangiando pesce, amore, più consigliato quello bianco. Sì, però si beve tanto anche il rosso, dipende dal tipo di rosso. Ma no, amore, ma c'è anche il proverbio. Se col pesce bevi il rosso, puoi non ti lamentare che alla fine non è molto elegante Proverbi Elisabetta, infinito, senza grammatica, non faceva neanche rima Elis Ma i proverbi non devono necessariamente fare rima Stiamo tranquilli, stiamo tranquilli, ho capito Il fatto sta che si può bere il rosso col pesce, alcuni tipi di rosso sì Non fare così con la testolina Non esiste al mondo E sì, esiste, certo nel mondo che frequenti tu probabilmente solo il bianco Scusami, è che quale problema hai con il mondo che frequenti io? Ma dai Elisabetta, su, è il mondo che frequenti tu, amore Imparate a vivere, imparate a crescere Tutta gente che... ma dai, basta, basta Allora si fa questo brindisi per fare la pace, o no? Pace, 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 pace